La Cesare Battisti è entusiasta di questa partecipazione alla fiera Didacta che si è appena conclusa oggi a Mister Bianco in provincia di Catania. La scuola è stata invitata e ha partecipato a due momenti molto importanti, un seminario organizzato dall'Ufficio Scolastico Regionale sui temi della legalità e un dibattito organizzato dall'ente di formazione ERIS sul problema della dispersione scolastica. La scuola ha voluto essere presente con i suoi professori, con i ragazzi, per testimoniare il grande impegno che viene svolto dal punto di vista culturale, sociale ed educativo nel quartiere di San Cristoforo, a Catania, in cui occorre ancora fare molto per migliorare la qualità della vita e sostenere il progetto di vita dei ragazzi. Don Pino Puglisi diceva: se qualcuno e ciascuno fa qualcosa, allora si può fare molto. Papa Francesco ricorda nel suo patto di collaborazione globale la frase, è un proverbio africano, che dice: per educare un bambino ci vuole un villaggio. Ecco perché Battisti è qui. È un momento importante, c'è un villaggio intorno alla scuola, c'è un sistema formativo integrato e abbiamo voluto richiamare l'attenzione mostrando quello che fa la scuola del sistema formativo integrato. Politica e istituzioni debbono unirsi alla scuola affinché possa operare serenamente in collaborazione con i genitori, che hanno bisogno veramente di tanta serenità, tanta accoglienza, tanta speranza. La scuola è una meravigliosa cristalleria e dobbiamo entrare in punta di piedi in questo luogo speciale e fondamentale per il futuro del Paese. Bene, se ne volete sapere di più, andate sui nostri social, sul nostro blog. E vi ringraziamo molto per l'attenzione che avete prestato a questa proposta educativa che ripeteremo anche quest'anno.